10, 9, 5, 4, 3, 2, 1, via al palo, destra 3, no, in sinistra, 1, apre 3 alla fine, destra in sinistra, 2, no, in destra 2, gira, 30, a rail sinistra 1, ritardo, la no, sporca, alla casa, destra 1, gira, per sinistra 3, 20, alla pianta secca, destra 1, attenzione, gira, no, 1, in sinistra 4, per destra 3, in tornante sinistro, 20 sinistri, e a rail, tornante destra, gira, vai bene così pulito, alla siepe, sinistra 5, più apre, e a rail, ritardo a destra 4, attenzione, sinistra 1, lungo, a rail, destra, a sinistra che scivola, e destra, e alla casa bianca, a destra 3, doppia, attenzione, no, al secondo spigolo, a destra 5, più, no, sinistra e destra, e alla roccia, a sinistra 2, corda, sporca, 20, destra 3, no, sinistra 3, sporca, 30, le gomme sono perfette, alla pianta, tornante sinistro, sporco, scivola, attenzione, trenza destri, al cartello, ritardo a destra, 2, quello che vedevi poco di cartello, 20, destri, alla panchina, a destra 2, rotta, sinistra e destra, no, e alla casa sinistra 2, lunga, al palo, destra 2, gira, chiude, 20, al vivio, attenzione, sinistra 2, scende, no, 20, destra 4, per, sinistra 4, in alla cappella, destra 3, scivola, sinistra 2, sporco, in, destra 3, corda, destra 6, e a rail, sinistra 3, che diventa 2, su ponte, 2, su ponte, 20, pulito, al cartello, destra 3, lunga, no, scivola, e al palo, sinistra 3, a rail, ritardo a tornante, destra, no, e a uscire, attenzione, sinistra 4, che chiude, 3, destra 5, occhio di come sporca, sinistra 4, sudosso, scende, al palo, destra 5, rotto, e attenzione al cartello, sinistra 2, gira, sporca, no, al palo, destra 2, in, sinistra 3, e occhio allo specchio, destra 3, meno, lunga, al tetto, sinistra 4, no, e al palo, destra 4, in, sinistra 5, no, alla casa, destra 4, rotto, controlla, alla panchina anticipa, destra 2, in, sinistra 4, per, sinistra 2, corda, per, destra 1, 1, in, sinistra 3, sporca, 8, per, destra 4, corda, allarga il bivio, sinistra 2, no, 2, no, tanto sporca, controllala, 30 secondi, perfetto, alla casa, destra 3, stretto, al palo, sinistra 4, no, e, destra 6, meno, 20, di ora, sinistra, e 20, rotti, e sinistra 4, in, al garage, destra 4, lunga, attenzione alla casa, destra 2, stringe, sotto di 8, in, sinistra 3, no, scende, 20, sinistra 4, no, a destra 5, 50, si balla, in fondo, occhio qua, sinistra 2, no, in, sinistra 3, taglia poco, sporca, occhio alle gomme, uscire, al palo, sinistra 6, per, destra 4, lunga, 50, sinistri, butto di dentro, bravo, alla casa, a destra 1, per, sinistra 3, stretto, occhio, 10, bravo, attenzione, sinistra 2, per, destra 4, 15, oh, cazzo, stai bene? Sì, stai bene? Porca puttana! Sì, stai bene? Sì, stai bene? Sì, stai bene?